Raccontare il festival è impossibile senza pensare al grande Toto Coutugno. Toto amava fortemente Sanremo e Sanremo amava Toto. Ha partecipato 15 volte al festival, lo ha vinto nel 1980, ma soprattutto Toto vivrà a Sanremo per sempre. In questi giorni le parole dell'italiano, canzone bellissima che ha fatto il Giro del Mondo, scritte da Poppy Minellono, illuminano Corso Matteotti davanti al Teatro Ariston, che è la strada principale. Noi stasera vogliamo ricordarlo così, con la sua voce, ascolteremo e ascolterete la sua voce originale, ma accompagnata dalla nostra orchestra, in una delle canzoni più belle che abbia mai scritto. Gli amori con il testo di Debsa e Berlincione, vi ricordate? Era il festival del 1990. Canta Toto Coutugno. Accesi, spenti, stupidi, speciali, Due consonanti perse in tre vocali, Sono loro che ci aiutano a non sentirci soli, Perciò sono importanti, E li chiamiamo amori, ma quanti amori. Ma quanti amori con il coraggio e la paura di volersi bene. Amori fragili che vanno via, Quelli in cui soffri solamente tu, E gli altri a dire cosa vuoi che sia. Quanti amori troppi amori, Amori appena nati con la voglia di restare insieme. Amori al limite della pazia, Amori al limite della pazia, Quelli che trovi che non lasci più, Gli amori a pezzi da gettare via, Quanti amori, Troppi amori. Come cuori va bene �ança e tra AMORI! Amori fragili che vanno via, Quelli in cui soffri solamente tu, E gli altri a dire cosa vuoi che sia. Gli amori sono quasi tutti uguali La differenza adesso Falla tu Il nostro affettuosissimo omaggio al grande Toto Cutugno Grazie maestro di Amicis e grazie all'orchestra e al coro